Ovviamente non c'è nulla Pia una macchina è vola Pia la macchina è vola Vai dentro la terra Non mi interessa Vai proprio dove non c'è Bravo Ok, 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 ok Speriamo, guarda Vedo il palazzone 6.000 Al 3.200 Dai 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 Oh It's time No, pia la macchina Pia la macchina Oh, devi correre amico mio, devi correre Devi correre Angelo Angelo, porca di quella puttana C'è una macchina a destra, va a pigliare quella Oh, Angelo, corri, porca puttana, corri Oh, metti la pinta Non mi interessa Vai Angelo, vai Vai Oh, Cristo Corri Corri Stai Digg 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 Vai dentro la terra Fai qualcosa Oddio, Angelo no Angelo Oh Cristo No, perché? Sì, stiamo rientrando Appena in tempo, eh Sì, sì Non posso, è lontanissimo Mi ha spavolato in ario Madonna, ora tu vedi, eh Che azione eroica Mi sento qua Mi sento bene Donna zingara Dov'è? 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 Ok, qua ci sei fai Andiamo a priare con gli altri Madonna Mi servono soldi Dobbiamo potenziarci, abbiamo una corazza Esatto Ok, Angelo Andare a fare spese Ascolta Angelo Continua a ripeterlo Madonna mia Pensavo fossi giapponese Madonna, pensavo fossi un buggatore Quelli in seriali Ok, no Dobbiamo andarcene Dobbiamo andarcene qui Porta il camion qua davanti Fermati Comploti Guardi Guilla te Guilla te Guilla te Guilla te Oh, grande Brrnh Oh Brrnh Dai Mettete jeeprofi Dai arriva ma che cazzo ma che cazzo